ritrovati ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. È finita, avrebbe detto Matteo Messina Denaro, rivolgendosi al suo autista Giovanni Luppino pochi attimi prima dell'arresto. Lo ha raccontato al GIP proprio l'autista, spiegando di essersi reso conto solo in quel momento della vera identità del boss, di cui sarebbe rimasto all'oscuro per diversi mesi. Quando Luppino ha notato la presenza dei carabinieri, avrebbe chiesto all'ex latitante se stessero cercando lui. A quel punto il capomafia avrebbe risposto: sì, è finita. Intanto si indaga sui documenti trovati nel primo covo utilizzato da Messina Denaro nei mesi scorsi. Sulla documentazione ci sarebbero alcune sigle e numeri di telefono. E intanto proseguono le indagini a Campobello di Mazara, nel Trapanese, e nelle zone circostanti da parte delle forze dell'ordine, in modo da far luce sui segreti di Messina Denaro. Gli inquirenti stanno effettuando perquisizioni a tappeto affinché non sfugga nessuna traccia che possa rivelarsi determinante. Stamattina è stata controllata l'abitazione di un legale, Antonio Messina, che si trova in via Selinunte, proprio di fronte alla casa di Salvatore Messina Denaro, fratello del boss. Perquisite nelle scorse ore anche la casa estiva dell'avvocato, situata sul litorale di Mazara del Vallo, e un altro immobile sempre nel Trapanese. Dalle raffiche di vento alla pioggia, scene drammatiche a Palermo a seguito dell'alto numero di alberi battuti, crollati anche dei calcinacci. Fortunatamente al momento non si registrano feriti. Nello specifico, gli alberi abbattuti sono soprattutto sul manto stradale della A19, situazione critica anche sull'Alto Monrealese. Disagi anche all'aeroporto Falcone Borsellino, dove stamattina sono stati riscontrati alcuni problemi nell'atterraggio, e per questo che 2 voli sono stati dirottati a Catania. Si tratta di quello proveniente da Roma delle 8 di stamattina e di un altro proveniente da Cuneo delle 12. Ancora un prelievo multiorgano eseguito nelle sale operatorie del Policlinico San Marco di Catania grazie a una donna deceduta e che già in vita aveva reso nota la sua volontà di donare i suoi organi per salvare altre vite. Prelevati cuore, fegato e rene nel corso di un intervento delicato durato circa 7 ore. Il cuore è stato prelevato in collaborazione con i medici dell'ospedale pediatrico Bambino Gesù di Roma, il fegato e i reni con la collaborazione dell'equipe dell'Ismet di Palermo e le cornee grazie all'equipe dell'unità operativa di oculistica del San Marco retta da Davide Scollo. È tutto per questa edizione, nuovi aggiornamenti alle 20. A più tardi.